Completamente ristrutturato, ampliato ed abbellito con un radicale intervento dal costo di 2 milioni di euro che sono serviti a dare una ventata di novità all'impianto della Legnago Nuoto, è stato inaugurato sabato 5 aprile il complesso veronese alla presenza delle massime autorità comunali, regionali e civili con il taglio ufficiale del nastro. Realizzato negli anni 90, è stato ora dotato di 5 piscine coperte ed una olimpionica scoperta per il periodo estivo. All'inaugurazione ufficiale c'era il presidente del CONI Veneto Gianfranco Bardelle assieme al direttore degli impianti Mario Taglia. Per noi il mondo dello sport, avere la possibilità in questo momento molto difficile di lavorare assieme alle istituzioni per dare ai nostri uomini dello sport, ai giovani, ma ai meno giovani, agli anziani, io li chiamo tutti sportivi, un nuovo impianto, un impianto che viene messo a norma con le normative che ci sono attualmente, quindi spogliatoi nuovi, copertura nuova, riscaldamento in maniera funzionale, adeguata ai tempi. Credo che sia per noi un momento anche di orgoglio. Voglio ringraziare tutti quelli che hanno lavorato proprio con questo obiettivo, che era quello di dare alla cittadinanza di Legnago, ma non solo a Legnago, a tutto il contorno di questa importante cittadina veronese, di dare un impianto che fosse all'altezza del momento attuale, un momento difficile. Ufficialmente abbiamo inaugurato i lavori di ristrutturazione che sono durati un anno buono. E abbiamo finalmente unito le due strutture che già erano esistenti con degli spogliatoi unici dotati di tutti i comfort, dolce, servizi e tutto quanto. Cosa molto importante, abbiamo coperto la struttura che precedentemente era coperta con un telone, con un bel tetto in legno lamellare che insomma fornirà tutti i comfort ai nostri frequentatori. È un bacino ampio che gravita dai confini della provincia di Rovigo all'intera area legnaghese, quello che fruisce degli impianti veronesi e che presta servizio anche ad una trentina di scuole del circondario, che possono fruire delle 2 vasche didattiche, della vasca riabilitativa, ma anche di una palestra annessa agli impianti, dotati anche di nuovissimi spogliatoi. Tra i presenti al taglio del nastro c'era l'assessore ai lavori pubblici della Regione Veneto, Massimo Giorgetti. Nei momenti di crisi credo che creare momenti, strutture e possibilità di fare sport sia sicuramente utile. E poi io dico sempre che ogni euro investito sullo sport vuol dire risparmiare 10 euro nella sanità e quindi oltre a star bene dal punto di vista dello spirito si sta bene concretamente anche dal punto di vista fisico. Un impianto modernissimo che ospita oltre al nuoto anche le attività agonistiche della pallanuoto e del nuoto sincronizzato e dove svolge la sua attività anche la squadra della categoria ragazzi recentemente impegnati ai campionati italiani giovanili di Riccione. Un impianto che fa parte della grande famiglia della Padova Nuoto. Tra le autorità presenti c'era anche il sindaco di Legnago che ha condiviso questa importante scelta per la realtà veronese. Oggi è una grande vittoria perché con le difficoltà economiche che stiamo vivendo in questi ultimi anni siamo riusciti ad inaugurare un importante prodotto per la gente, lo chiamo prodotto in quanto deve essere usato e adoperato per il bene dei nostri concittadini, dei nostri ragazzi, delle persone tutte che possono in serenità trascorrere qualche ora di tranquillità in questa nostra città. Io credo che sia un impianto che possa essere messo all'avanguardia non solo nella provincia di Verona, ma direi proprio nella regione Veneto e forse anche di più. Per cui Legnago oggi ha fatto una grande vittoria. Un modernissimo impianto dotato di un grande parco verde estivo di 4.000 metri con bar annesso per dare comfort e relax ai fruitori del complesso natatorio, in grado di offrire un moderno servizio per il pubblico con una piscina da sole.